I migliori vini rossi e bianchi d'Italia di scena nel Salento, dopo il successo della passata edizione, venerdì 4 maggio 2018 torna a Castello Monaci, a Salice e Salentino, l'E, l'appuntamento con la Wine Selection di Vinway, associazione di promozione enogastronomica presieduta da Davide Gangi. Più di 100 le cantine, provenienti da diverse regioni italiane, protagoniste del più grande banco d'assaggio organizzato in Puglia con il patrocino dell'assessorato alle risorse agroalimentari della regione Puglia e a Soenologi Puglia, Calabria e Basilicata e la collaborazione dell'Associazione Italiana Sommelier di Puglia. Vino e Wine Selection, spiega Davide Gangi, è un evento dedicato soprattutto ai produttori, e si propone di dare risalto ai migliori vini bianchi e rossi d'Italia selezionati dagli autori e dai degustatori del magazine Vinway.com, per ogni azienda abbiamo scelto un solo vino, che abbia ottenuto un punteggio non inferiore agli 88 punti, quindi solo vini di ottima manifattura che regalano sensazioni organolettiche di altissimo pregio. Tra le selezioni saranno presenti anche vini artigianali prodotti da aziende a conduzione familiare. In questa edizione ne vogliamo dare grande risalto al lavoro dei produttori, precisa Gangi, ed in particolare alla storia della vitivinicoltura nazionale, che consideriamo patrimonio culturale ed essenziale delle origini del nostro paese. Avremo la presenza di produttori in rappresentanza delle diverse regioni italiane che stanno valorizzando con la loro passione e determinazione l'intero settore. Tante le novità dell'edizione 2018, che prevede tre diversi momenti nel corso della giornata, il convegno, ore 10,00, che verterà sugli argomenti vino italiano, valutazioni del mercato interno ed estero e mercato del vino in Italia, confronto tra vino convenzionale e artigianale, una masterclass, ore 15,00, a numero chiuso sul tema, i vini della passione, durante la quale ogni produttore presenterà il suo vino del cuore, i banchi d'assaggio dei vini selezionati, 16,00-23,00, accompagnati dai piatti preparati dagli chef Alessandra Civilla, Ristorante Alex, Lecce, Emanuele Frisenda, Ristorante Acqua Ledune, Porto Cesareo, Lecce, Alfredo De Luca, Osteria Origano, Minervino di Lecce, e dai prodotti tipici del territorio forniti da Mocavero Salumi, Monteroni di Lecce, Masseria Cinque Santi, Vernole, Lecce, Azienda Agricola Donna Oleria, Monteroni di Lecce, Il Fornaio di Bufo e Musardo, Sandonaci, Brindisi, L'Orecchietta, Guagnano, Lecce. Si segnala, infine, la partecipazione della pittrice Arianna Greco che presenterà le sue originali opere dipinte col vino. Maggiori info su www.vinoevinislection.it I biglietti per masterclass e banchi d'assaggio, con calice e ticket food, potranno essere acquistati sul posto o in prevendita online, https2.go.gl9rlgvf, evenbrite.it In ordine alfabetico le aziende e i vini presenti Agricola Felline, Cuvè e Anniversario 2010 Puglia Agricola Fischetti, Muscamento 2017 Sicilia Albea Vini, Louis 2015 Puglia Apollonio Cassa Vinicola, Di Voto 2008 Puglia Azienda Agricola Centorame, Castellum Vetus 2014 Abruzzo Azienda Agricola Garesio, Barolo Cerretta 2013 Piemonte Azienda Agricola Romaldo Greco, Cantico 2014 Puglia Azienda Agricola Specogna, Pinot Grigioramato Specogna Friuli Venezia Giulia Azienda Agricola Stanig, Sauvignon 2016 Friuli Venezia Giulia Azienda Agricola Vetriere, VT 2016 Puglia Azienda Biologica Luigi Valori, Vigna Sant'Angelo 2010 Abruzzo Azienda Cantarutti Alfieri, Friulano 2016 Friuli Venezia Giulia Azienda Treppini, Riserva Treppini 2014 Puglia Guarda alla Galleri Azienda Vinicola Benanti, Nerello Mascalese 2014 Sicilia Azienda Vinicola Rivera, Puerapuglia e 2012 Puglia Azienda Vitivinicola Marulli, Menone 2013 Puglia Aziende Agricole Livon, Braide Alte 2016 Friuli Venezia Giulia Baglio del Cristo di Campobello, Lupatri 2015 Sicilia Barone di Serra Marrocco, Nero di Serra Marrocco 2014 Sicilia Batasiolo, Barolo Riserva 2008 Piemonte Candido Vini, Immensum Doc Salice Salentino Riserva 2015 Puglia Cantele Vini, Teresa Manara Sharon e I Vendemmia Tardiva 2016 Puglia Cantina Colle Moro, Trebbiano d'Abruzzo 2017 Abruzzo Cantina di Bolzano, Alto Adige La Grain Riserva Prestigeline 2015 Trentino Alto Adige Cantina di Venosa, Verbo 2015 Basilicata Cantina Fiorentino, Piromafo 2015 Puglia Cantina Il Passo, Alberi in Piano 2014 Basilicata Cantina Curtaic, Brental 2014 Merlot Riserva Trentino Alto Adige Cantina La Marchesa, Cacemitte 2015 Puglia Cantina Nals Margreid, Sirmian Pinot Bianco 2016 Trentino Alto Adige Cantina Placido Volpone, Nero di Troia Rosone 2016 Puglia Cantina Sandonaci, Contrada del Falco 2016 Puglia Cantina Terribile, Terribile 2014 Puglia Cantina Valtapeno, Embratur 2014 Molise Cantina Antonio Mazzella, Vigna del Lume 2017 Campania Cantina Argiola Scannonau di Sardegna Senes Riserva 2014 Sardegna Cantina Astroni, Strione Campania IGT 2012 Campania Cantina Borgo Turrito, Trocè 2016 Puglia Cantina Botromagno, Pier delle Vigne 2014 Puglia Cantina Coppi, Senatore 2011 Puglia Cantina Del Notaio, Il Sigillo 2012 Basilicata Cantina Due Palme, Rosso Salento IGT 1943 2014 Puglia Cantina Imperatore, Vincenzo La Torre Riserva 2011 Puglia Cantina Lizzano, Macchia 2015 Puglia Guarda alla Galleri Cantina Losito, Fiano 2016 Puglia Cantina Paolo Leo, Orfeo 2015 Puglia Cantina San Marzano, 60 anni 2015 Puglia Cantina Spelonga, Nero di Troia 2016 Puglia Cassa Vinicola Martino, Martino Riserva 2011 Basilicata Castello Monaci, Ajace Riserva 2014 Puglia Chiusa Grande, Perla Nera 2011 Abruzzo Cipressi Claudio, Tintilia 66 2012 Molise Claudio Quarta, Anima di Primitivo 2015 Puglia Codice Citra, Ferzo 2016 Abruzzo Consorzio Produttori Vini Manduria, LGA Riserva 2013 Puglia Conte Dattimise Maniago, Pignolo 2008 Friuli Venezia Giulia Conti Zecca, Terra 2014 Puglia Duca Carlo Guarini, Boemondo 2013 Puglia Elena Fucci, Titolo 2015 Basilicata Farnese Vini, Edizione 5 Autoctoni 17 Abruzzo Fattoria Nicolucci, Predappio di Predappio, Vigna del Generale 2015 Emilia Romagna Feudi di Guagnano, Le Camarde 2015 Puglia Fontana Vecchia, Taburno Falanghina del Sannio 2016 Campania Francesco Cirelli, Anfora 2016 Abruzzo Francesco Taurino, Filifilori Puglia Garofano Vigneti e Cantine, Simpotica 2014 Puglia Gianfranco Fino, ESO 2015 Puglia Giovanni Aiello, Ciacra Rosso Puglia I Buongiorno, Negro Amaro Rosso Salento Iget Puglia L'Antico Palmento, Acini Spargoli 2013 Puglia La Cantina di Remo, Uva Nera Tintilia del Molise Doc 2013 Molise Leone De Castris, Per Lui 2015 Puglia Luca Attanasio, Dodecapolis 2016 Puglia Marchesi De Cordano, Santinumi Riserva 2011 Abruzzo Marchesi Di Barolo, Barolo Cannubi 2013 Piemonte Marco Felluga, Molamata 2014 Friuli Venezia Giulia Marisa Cuomo, Furore Bianco Fiorduva 2016 Campania Maso Grener, Vigna Tratta Sauvignon 2016 Trentino Alto Adige Mastro Berardino, More Majorum 2014 Campania Morella Vini, Old Vines 2014 Puglia Morgante, Don Antonio 2015 Sicilia Oreste Tombolini, Brandisio 2012 Puglia Palmento Costanzo, Nero di 6 2014 Sicilia Platinum, Carattere Abruzzo Sassottondo, San Lorenzo 2014 Toscana Tenuta i Fauri, Ottobre Rosso 2016 Abruzzo Tenuta Mosole, Liso Neleo 2016 Veneto Tenuta Oderisio, Don Panfilo 2011 Abruzzo Tenuta Scotto, Oini 2014 Campania Tenuta Viglione, Marpione 2013 Puglia Tenuta Di Cari, Calabrigo 2017 Puglia Tenute Girolamo, Conte Girolamo 2015 Puglia Tenute Rubino, Viselio 2015 Puglia Tor Maresca, Pietrabianca 2015 Puglia Torrevento, Vigna Pedale Riserva 2014 Puglia Umberto Fracassi, Barolo Mantoetto 2013 Piemonte Vallone Società Agricola, Castel Sirranova 2014 Puglia Varvaglione Vigne e Vin, Papaleoro 2015 Puglia Venica e Venica, Ronco delle Cime Friuli Venezia Giulia Vespa Vignaioli per Passione, Raccontami 2015 Puglia Vigneti Calitro, Calitro Primitivo di Manduria Riserva 2013 Puglia Villa Schinosa, San Valentino 2013 Puglia Vini Bisceglia, Godarra 2014 Basilicata Vini Mortilla, Nacri 2016 Sicilia Vito Donato Giuliani, Lava Rossa 2014 Puglia Gelormini Chiocciola Affaritaliani.it